il soldatino di stagno c'erano una volta 25 soldatini di stagno tutti uguali divisa rossa fucile in spalla e sguardo dritto solo l'ultimo era diverso stava su una gamba sola perché quando l'avevano fuso lo stagno era terminato i bambini che li avevano ricevuti il regalo li misero tutti in piedi sulla tavola anche l'ultimo se ne stava impettito e sull'attenti sull'unica gamba lì c'erano altri giocattoli ma il più bello era un castello di cartone c'era anche una ballerina di carta con un abito grazioso e una stellina dorata sul corpetto la ballerina il equilibrio sulla punta di un piede aveva le braccia alzate e l'altra gamba sollevata il soldatino di stagno pensò che anche lei avesse una gamba sola e se ne innamorò quella sera quando i bambini andarono a dormire i giocattoli cominciarono a divertirsi per conto proprio c'era chi ballava chi cantava chi si rincorreva i soli che non si mossero furono il soldatino di stagno e la ballerina lei guardava il soldatino e anche lui non le tolleva gli occhi di dosso un momento il soldatino stava per presentarsi e dirle qualcosa quando si aprì di colpo il coperchio della tabacchiera e da lì uscì fuori un diavoletto era arrabbiato perché era geloso dell'intesa che c'era fra il soldato e la ballerina soldatino smetti di fissare così quella ragazza o te la farò pagare minacciò il diavoletto il soldatino di stagno neppure gli rispose e continuò a guardare la ballerina al mattino tornarono i bambini e chissà perché uno di loro prese il soldatino di stagno e lo posò sul davanzale della finestra a un tratto questa si spalancò e il soldatino precipitò nel vuoto forse era stato il vento o forse era stato il diavoletto comunque fosse ora il soldatino era a terra in strada tra le pietre del selciato i bambini corsero subito giù a cercarlo ma non riuscirono a trovarlo poi venne la pioggia e la strada diventò un torrente quando smise di piovere due bambini videro il soldatino di stagno e inventarono un gioco fecero una barchetta di carta ce lo misero dentro e lo abbandonarono nel canale di scolo della pioggia la barchetta di carta scivolò per un pezzo sull'acqua corrente poi si infilò in un tombino e continuò a navigare nel buio il soldatino di stagno impettito e con il fucile in spalla affrontò coraggiosamente quella turbolenta navigazione quando pensava di essere ormai in salvo comparve un grosso ratto che lo inseguì e lo minacciò poi la corrente diventò sempre più forte e il soldatino uscì all'aperto ora il canaletto di scolo si era trasformato in un piccolo ruscello che scorreva in campagna il soldatino era felice di vedere gli alberi e il cielo ma era anche triste perché gli mancava la ballerina con la stella sul corpetto in quel momento il ruscello si gettò in una cascata e il soldatino di stagno si ritrovò in acqua mentre affondava pensò che non avrebbe più rivisto il suo amore proprio in quel momento un grosso pesce lo ingoiò nel ventre del pesce era buio come dentro al tombino ma il soldatino affrontò anche quella prova con coraggio poi il pesce fu pescato e finì al mercato fu acquistato proprio dalla mamma dei bambini che avevano il castello di cartone la donna trovò il soldatino dentro al pesce e lo restituì meravigliata ai suoi piccoli il soldatino tornò così sul tavolo dei giochi vicino alla sua ballerina ma non ci restò molto perché il bambino più piccolo lo afferrò e lo gettò nel fuoco del caminetto sicuramente anche stavolta c'era lo zampino del diavoletto della tabacchiera il soldatino sentì un gran calore ma non capiva se fosse il fuoco o il suo amore la ballerina lo guardava triste dalla tavola ed egli guardava lei poi una porta si spalancò e una folata di vento catturò la ballerina di carta questa volò nell'aria e finì nel caminetto a fianco del soldato i due innamorati si consumarono insieme sorridendosi il giorno dopo di loro non restava altro nella ceneri che un cuoricino di stagno e una stella dorata per sempre insieme fine